Cominciamo allora dalla riete. Le stelle di oggi sono dalla vostra parte e illuminano aspetti diversi e complementari del vostro essere. A ricavarne maggior vantaggio sono tutti gli sbocchi professionali e nuovi contatti. Toro, in amore e nell'amicizia vivete momenti particolarmente entusiasmanti. Anche stavolta avete la conferma che la vostra sincerità e il vostro fascino fanno centro. Gemelli, prima di qualsiasi decisione esaminate in dettaglio la situazione. Una mossa sbagliata oggi potrebbe mandare a monte un lavoro che dura da anni. Amore, tenerezza e sesso a gonfie vele per tutti gli innamorati. Cancro, una volta tanto scendete dal piedistallo ed evitate di sottovalutare i vostri colleghi di lavoro, anche perché uno in particolare vi darà filo da torcere, cercando di accaparrarsi parte dei vostri compiti e dei vostri meriti. Leone, oggi non trascurate i vecchi amici a vantaggio di recenti e passeggere conoscenze. Cercate di ritagliarvi degli spazi in casa per stare con voi stessi, a leggere o ancora meglio a meditare. Vi daranno più pace e serenità. Vergine, cercate di trarre il maggior vantaggio possibile dalle critiche di un parente. In principio potrebbe sembrarvi un'offesa personale, ma poi riflettendoci su arriverete alle sue stesse conclusioni. Bilancia, vi aspetta una giornata serena. Riceverete il meritato premio per il vostro lavoro, in serata tanto spensierato divertimento con gli amici. Scorpione, decisione e senso dell'equilibrio sono le doti di maggior spicco per tutti i nativi del segno. Riuscirete a convincere familiari e parenti della validità di una vostra iniziativa. Dopo i vagordi del weekend è meglio ridurre le calorie. Sagittario, amicizia e lavoro oggi vanno di pari passo. Tra una riunione e un affare da concludere, una consegna e una bolla da compilare, trovate il tempo di confidarvi con un collega che sa sempre darvi buoni consigli. Capricorno, i single del segno avranno l'occasione di poter scegliere fra tanti pretendenti, ma favorite sono le unioni con i segni di terra. In ufficio occorre prudenza, specie con le persone che non conoscete bene. Acquario, inutile imporre le proprie scelte al partner, rischiate soltanto di far troppo baccano per nulla. In serata farete delle conoscenze importanti nella vostra professione. Pesci, lunedì all'insegna del divertimento degli incontri mozzafiato, unica pecca sarà il nervosismo che le stelle vi infondono, facendovi vedere nero anche là dove tutto fila liscio come l'olio. Ma non preoccupatevi, una buona dose di coccole e una cenetta in famiglia vi aiuteranno a rilassarvi. Grazie a tutti.